Le prove sono state gattostiche! Potete dirlo forte, amici mici! La nostra canzone sta prendendo forma! È vero, Milady! Domani alla nostra festa di Halloween sarà un grandissimo successo! Per renderla perfetta per Halloween ci basterà aggiungere un testo super spaventoso! Cantiamo del mostro che vive nel buio! Io sono il mostro che vive nel buio! Il ruttino era la parte più spaventosa della storia! Quindi il mostro che vive nel buio potrebbe nascondere il suo buio! Che paura! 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 Che paura del buio! Ioanna! Che paura del buio! Ioanna! Ne ha paura la gattina! È ancora piccolina e vuole la lucina! Sono mamma! Che ha paura del buio! Ioanna! Che ha paura del buio! Ioanna! Mi ha paura il coneglietto che guarda sotto il letto oppure nel cassetto! Ioanna! Sono grande, sono grande e i micini alla mia età non han certo più paura per un po' di oscurità ma capisco, ma capisco che è più piccolo di me e ogni notte si domanda dentro al buio cosa c'è! C'è l'anieno senza macchio! Che da Marte arriverà! Basta dargli un pizzicato! C'è l'anieno senza macchio! C'è l'anieno senza macchio! C'è l'anieno senza macchio! Iscriviti al canale! C'è l'anieno senza macchio! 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 Grazie.